La strada verso il futuro è fatta di sfide continue, quelle di ogni giorno, quelle che ti fanno crescere e quelle grandi come le tue ambizioni, anche le più folli. Tutte insieme fanno di te quello che vuoi diventare, perché quando accetti una sfida non è per battere un avversario, ma per superare te stesso. E se scegli Fastweb è perché sai che la nostra di sfida è il tuo futuro. Fastweb, tu sei futuro. Fastweb